Un lotone dell'arma territoriale nella tradizionale grande uniforme, assai simile a quella indossata dai carabinieri dal 1834. Carabinieri portato a Sicilia, con il tipico rasco rosso, in uniforme, sotto la scritta, nei secoli fedele, il combat Sicilia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Assumo oggi con profondo orgoglio e sentita emozione il comando della Legione Carabinieri Sicilia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.